Abbaio dai noche! Cagniarva! Qua spiego una volta che è tutto brutto! Ah non ti fai nuda no! Eieie! E' un red! E' un red! La merola! La tabella! E' un red! E' un red! Cagniarva! Un red! Un red! Un red! Un red! Grazie a tutti. Grazie a tutti.